vero fuoriclasse, simpatia innata, un artista che trasmette il canto col suo sorriso e la voglia irrefrenabile di comunicare. Gran finale di una bella serie di concerti ed eventi prenatalizi per il cartellone Mi Fa Jazz Christmas Festival. A Matera è tornato una delle figure più conosciute e carismatiche nel panorama gospel internazionale, Pastor Ron Hubbard. I am so happy to be back in Matera. Matera is absolutely... Matera è un piccolo presepe, è una cittadina che piace tantissimo, è molto raccolta e quindi anche le persone si sono sempre dimostrate stupende. Il re del gospel, col suo gruppo fatto di voci black velutate e potenti, ha incantato anche il pubblico materano. Sul palco dell'Auditorium Gervasio, la LJP Big Band, con cui Pastor Ron ha inciso anche un disco, per uno spettacolo straordinario diretto dal maestro Dino Plasmati. L'evento inserito nel cartellone natalizio sostenuto dall'amministrazione comunale. Molto contento di collaborare con questa big band perché sono innanzitutto degli amici, soprattutto contento di essere tornato a Matera perché, come dice il gospel, che non è solo gioia, danza, movimento, energia, ma c'è anche tanta passione e tanto sentimento, e quindi, visto che il gospel vuol dire good news, vuol dire porta la buona parola, il good news sta portando con la sua musica, con la sua energia e con i suoi spettacoli, che non sono solamente spettacoli ma sono anche momenti di preghiera. Diversi dai nostri, ma sono momenti di preghiera. With everything going on in the world today, we need some good news. Uno dei cantanti gospel più bravi e virtuosi al mondo, per la terza volta nella città dei Sassi, ha contagiato gli spettatori in modo dirompente, divulgando la buona notizia, significato del gospel anche a Matera.